Buongiorno a tutti e grazie di essere intervenuti a questa giornata che è una giornata particolare. Tant'è era pensato di utilizzare questa giornata per una riflessione sul nostro mondo del volontariato che evidentemente ha i suoi problemi come tanti altri. Stamattina nel presentare la relazione al Censis, la relazione sulla situazione del Paese, le considerazioni che hanno fatto spero che faranno riflettere un po' tutta la classe politica e anche l'ambiente sociale, perché ne esce un'Italia in grande difficoltà, attraversata da grandi scossoni, con scarsa in qualche modo valutazione del valore che assume l'Europa e con una propensione verso le autocrazie. Voi vi immaginate che tipo di paese siamo diventati negli ultimi anni e quindi occorre veramente che il volontariato, che fa un sacco di lavoro e dà un sacco di aiuto, incominci a pensare di più che non basta più fare, occorre anche in qualche modo diventare sempre più capaci di rappresentare i bisogni delle nostre comunità. Ne parleranno meglio di me i relatori che vi presento, il dottor Frisanco alla mia destra, il mio amico di Padova Alecci, già presidente del centro servizio del volontariato, poi parleranno anche Silvia Costa e Giuseppe Lumia. Però prima di iniziare a dar loro la parola abbiamo qua da ringraziare l'associazione di Vedelago che ci ospita, il cui presidente è quel signore là che magari vorrà dare un saluto, che ha il merito di aver riorganizzato l'associazione e di aver in qualche modo potenziato questa associazione che oggi conta 1 migliaio di soci. Sono un paio le associazioni che hanno questa dimensione a livello provinciale e quindi gli siamo grati perché ha fatto un grande lavoro. Un saluto ad Urso. Buongiorno a tutti e ben arrivati. Qui, come ben sapete, era un centro anziani, abbiamo tolto la scritta anziani, abbiamo tolto la scritta pensionati per cercare di recuperare anche i neopensionati, perché i neopensionati non si sentono anziani. Allora per recuperare quello abbiamo tolto la scritta anziani e pensionati, abbiamo messo solo l'associazione San Martino e con questa scusa, solo togliendo la scritta, abbiamo recuperato, abbiamo incorporato tantissime persone, siamo più di 1000, di cui anche una trentina di disabili, che anche loro si vogliono sentire parte attiva, parte di coesione sociale, parte di collaborazione con noi. Intanto un saluto a tutti quanti e ben arrivati. Grazie. Grazie ad Urso, e siamo nel comune di Vedelago e quindi anche qua ringraziamo il comune di Vedelago. La struttura è del comune di Vedelago che viene gestita dall'associazione San Martino. Abbiamo qua l'assessore alle politiche sociali che chiamiamo a darci un saluto. Allora, buon pomeriggio, sono anche assessore all'associazionismo, alla cultura, quindi da anni ormai collaboriamo qui con l'associazione. Oggi leggevo un articolo proprio sul giornale, dicevano proprio 1 milione di volontari in Italia. Sappiamo cosa è questa cifra, cosa significa? Beh, 1 milione in Italia, io solo so, abbiamo fatto un calcolo, una cosa antipatica, perché a volte anche noi come amministrazione dobbiamo fare un conteggio delle associazioni che abbiamo, di quelle che veramente hanno un ruolo nel nostro tessuto sociale, a quale diamo un contributo anche economico, perché quel contributo economico viene anche dopo rovesciato sulla nostra società, quindi su tutte quelle associazioni del nostro territorio, incluso l'associazione San Martino. Bene, abbiamo fatto un conteggio e a Vedelago ha portato 720.000 euro. Cosa significa? Questo è,
associazioni che seguono i nostri malati di Parkinson, di Alzheimer, l'Accademia della Solidarietà con l'invecchiamento attivo, con il trasporto degli anziani, dei disabili, l'Associazione San Martino con 22.000 ore effettuate nel 2024. Quindi quella volta che io ho dovuto fare un piccolo convegno su cosa è l'associazionismo, cosa è il volontariato, siamo tutti d'accordo che il volontariato è importante, ma perché dal mio punto di vista ho dovuto anche analizzare la parte economica, e a Vedelago questa quantità di volontari hanno veramente portato dei servizi che, se il comune doveva farsi carico, avrebbe dovuto pagare 700.000 euro circa. Quindi io non solo ringrazio Alessandro e tutto il consiglio di amministrazione, il direttivo e i volontari soprattutto, perché noi siamo partiti con un progetto importante, con i ragazzi, per includere anche quelle persone con disabilità, ma soprattutto per recuperare quelle persone che a casa sono da soli. Quindi veramente ci sono dei progetti che stiamo condividendo, stiamo valutando. Si deve partire, poi le criticità diciamo, le eliminiamo piano piano, facendo strada. Quindi veramente io che rappresento l'amministrazione comunale, io ringrazio i volontari, ringrazio l'Associazione San Martino, soprattutto anche perché momenti come questi sono importanti, momenti di confronto, di condivisione. Quindi grazie ancora per quello che fate nel nostro territorio, e buon ascolto e che sia proficuo per tutti noi. Grazie all'assessore. Sono qua presenti fra di noi anche la Presidente regionale dell'Anteas, la Cinzia Bonan che vedete, e anche il segretario generale della CISL, che anche lui è qua fra di noi, a dimostrazione che non lavoriamo da soli, lavoriamo in una rete della quale siamo orgogliosi e che starà per raggiungere anche la considerazione considerata rete nazionale. Ringrazio i presenti e do la parola a Frisanco, che vi intratterrà su come in qualche modo il volontariato in questi anni si è andato evolvendo dopo l'arrivo del registro unico del terzo settore, che ci comprende tutti e ci mette nella condizione di fare esami della situazione generale del volontariato e delle altre associazioni in maniera più organica di quello che poteva avvenire prima. Do la parola a dottor Frisanco. Grazie Franceschini, grazie per l'invito anche a partecipare a questo evento di riflessione sul mondo del volontariato dopo la legge di riforma del terzo settore. La mia relazione si appunterà su due focus, avrà due focus. Il primo è su quali sono i dati oggi esistenti per descrivere questo mondo e quali sono le annotazioni che noi vogliamo fare al codice del terzo settore per migliorarlo in funzione di una migliore rappresentazione di quella che è l'identità, il ruolo, l'autonomia del volontariato tra le altre realtà del terzo settore. Per quanto riguarda i dati statistici e di ricerca sul volontariato oggi disponibili, sono pochi. Per quanto riguarda i dati statistici abbiamo due fonti sostanzialmente. Abbiamo il censimento permanente delle istituzioni non profit che cura l'Istat anno per anno, perché annualmente praticamente aggiorna un registro statistico delle istituzioni non profit, prendendo notizie da tutte le fonti amministrative o statistiche esistenti sulle varie realtà non profit, non solo terzo settore, non profit, e sulla base di questo individua un universo che poi permetterà all'Istat di fare delle indagini campionarie triennali. Una volta faceva i censimenti ogni 10 anni, adesso fa degli approfondimenti su campioni di organizzazioni. Lo saprete, qualcuno lo saprà, il 24 ottobre è terminata una di queste rilevazioni nazionali sulle organizzazioni non profit che ha coinvolto 60.000 unità.
l'altra, quella precedente, era del 2021 e aveva coinvolto 115.000 organizzazioni, anche se poi ha risposto il 61%. Quest'anno vediamo. Poi l'altra fonte è quella invece che fa riferimento, la sede è il Ministero del Lavoro e delle Politiche Sociali, dove è collocato il RUNTS, il Registro Unico Nazionale del Terzo Settore. E qui passiamo dalle non profit, che è un universo ampio, che non contiene solo organizzazioni di volontariato, APS, ma cooperative sociali, imprese sociali, società di mutuo soccorso o altri enti di terzo settore diversi dalle società, ma c'è dentro anche tutto il mondo dei soggetti che hanno due caratteristiche: hanno una natura giuridica privata e non dividono gli utili, ecco, delle attività. E quindi c'è dentro la Confindustria, quindi tutto il mondo delle imprese, i rappresentanti delle imprese, sono dentro le grandi istituzioni sanitarie, universitarie. La Bocconi, ad esempio, è un'organizzazione non profit. Il Fate Bene Fratelli di Roma, uno dei più grandi ospedali, è un'organizzazione non profit. E così poi ci sono dentro i sindacati, i partiti, ci sono dentro anche, come si chiamano? Adesso mi sfugge il nome, comunque le organizzazioni religiose, le organizzazioni di chiesa, insomma è un mondo molto vasto. Mentre il mondo del terzo settore è perimetrato da un concetto che devono essere organizzazioni che, oltre ad avere una natura giuridica privata, a non avere scopo di lucro, si occupano dell'interesse generale, svolgono attività di interesse generale. Il volontariato si colloca in una situazione ancora diversa, perché non solo ha una natura giuridica privata, non divide gli utili, si occupa dell'interesse generale, ma realizza attività che hanno come finalità, che puntano al fine esclusivo della solidarietà, quindi esternalizza gli esiti della sua attività, quindi a vantaggio della comunità, dei cittadini, a cominciare dai più deboli. Ecco, tra l'altro voi sapete che la legge del terzo settore è una legge che impegna le organizzazioni fin dall'iscrizione, perché mette molti adempimenti burocratici, amministrativi, e questo ha scoraggiato anche molte organizzazioni di volontariato dall'iscriversi. Quindi poi c'è un altro problema che non è stato risolto dalla legge di riforma. La legge di riforma prevedeva di rivedere le norme del Codice Civile, titolo secondo del libro primo, con cui avrebbe riconosciuto pubblicamente anche l'impegno solidaristico delle organizzazioni che non potevano o non volevano iscriversi al registro unico nazionale. Quindi, oltre a esserci una zona d'ombra statistica, siamo in presenza di un'eclissi della ricerca. Ecco, non si fa più ricerca su questo composito fenomeno del volontariato, quindi manca una conoscenza aggiornata e approfondita del fenomeno, dei suoi processi, delle sue caratteristiche organizzative, delle sue strategie guidate dalla mission e dalla visione. È finita la stagione delle rilevazioni periodiche che un tempo faceva l'Istat e faceva per 15 anni, ha fatto per 15 anni, con una propria banca dati, la Fondazione Italiana per il Volontariato, che poi è stata chiusa agli inizi degli anni 2000. Quindi oggi l'ultima indagine un po' seria, ampia, è quella del 2014, che è stata promossa dalla CONVOL, la conferenza delle grandi associazioni e federazioni di volontariato, che è stata promossa da Luciano Tavazza. Ora vi sono frammentarie indagini più centrate su temi particolari come le competenze dei volontari, il volontariato d'impresa o i volontari singoli in sintonia con la loro valorizzazione normativa.
Con il primo decennio di questo secolo poi si è esaurita una tradizione di studi e ricerche sul mondo del volontariato organizzato, ma anche di riflessione, dibattito, proposta e formazione, anche in ragione del venir meno dei fondatori del volontariato moderno e del conseguente impulso che si davano agli enti che presiedevano. Quando parlo dei fondatori parlo di Luciano Tavazza, che poi ha fondato il MOVI e poi ha fondato ha realizzato il disegno di una fondazione italiana per il volontariato che fosse di supporto a tutto il mondo del volontariato, oltre da fare da apripista al modello dei centri di servizio per il volontariato. E parlo di Don Giovanni Nervo, che è stato presidente della Caritas, che ha lavorato molto insieme a Tavazza, ha realizzato ha convocato per la prima volta il volontariato organizzato a Napoli nel 75, che è un po' la data della nascita del volontariato moderno, di un volontariato che non è solo testimonianza, ma è anche impegno politico, un volontariato che ha una dimensione culturale e politica, per cui è un soggetto di partecipazione e di cambiamento. Parlo anche di professore di Bologna, come si chiama? Ardigò, che è stato un po' un teorico del volontariato, dei gruppi primari. Ecco. Quindi c'è tutta, questi sono stati Maria Eletta Martini, anche l'avrete forse conosciuta, che è stata per molti anni anche presidente del Centro Nazionale di Volontariato di Lucca, è stata una delle madri della legge 266. Ecco, quindi l'Istat dal 2001 prosegue con i censimenti, l'unica ricerca diciamo è quella dell'Istat, ma come abbiamo detto l'universo di riferimento dell'Istat è tutto il mondo del non profit, dove però appunto la specificità del volontariato, così come del terzo settore nel suo complesso, si perdono nell'eterogeneo calderone di soggetti così denominati. Ecco. L'Istat comunque ha fornito una serie di dati. Io vorrei farvi vedere, se è possibile, vedere i dati di cui disponiamo. Ho preparato delle tabelle, spero che si possano apprezzare anche da distanza. Allora, la prima tabella si riferisce ai dati del registro statistico delle istituzioni non profit e c'è un confronto tra il 2019 e il 2023. In questo arco temporale le organizzazioni di volontariato, secondo il registro statistico dell'Istat, diminuiscono dell'1,1% e raggiungono le 36.000 unità. Le associazioni di promozione sociale invece salgono significativamente a 49.149 unità, partendo dal 19.000 del 2019. Quindi una crescita esponenziale del 150%. Questo è già un dato che è frutto delle scelte della legge di riforma per il terzo settore, che ha in qualche modo premiato questo tipo di forma di qualifica organizzativa, di qualificazione organizzativa, l'associazione di promozione sociale. Ecco. Poi vediamo invece le cooperative hanno un trend decrescente, le onlus stavano già discendendo in previsione del loro superamento. Voi sapete che dal 2026, dal 1° gennaio, le onlus devono scegliere un'altra forma organizzativa per entrare nel registro del terzo settore. E poi le fondazioni che sono in crescita. Se andiamo alla tabella 2, vediamo anche, questa è meno significativa, vediamo come le organizzazioni di volontariato crescono soprattutto nel sud, mentre al nord, crescono in parte nel nord-est, ma crescono soprattutto nel sud, dal 5% al 23% tra il 2019 e il 2023, mentre il volontariato, mentre le associazioni di promozione sociale crescono al nord. Ecco, mentre hanno una leggera flessione
soprattutto nel nord-est, proprio le associazioni di volontariato. Poi la tabella, manca una tabella. Ecco, anche se noi vediamo i dati invece del RUNS, passiamo ai dati del RUNS, delle organizzazioni iscritte, c'è stata nel 2023 la trasmigrazione delle organizzazioni di terzo settore dai registri regionali al RUNS. Si è completata questa trasmigrazione nel novembre del 2023. Ecco, cosa vediamo nel novembre del 2023? Che è ancora più evidente la diversa velocità di crescita e di incidenza tra i due tipi di realtà associative iscritte, organizzazione volontariato e APS. C'è una netta propensione ancora maggiore, dopo la legge di riforma, a privilegiare la qualificazione di APS. C'è una crescita di 15.000 unità tra il 2023 e il 2025 rispetto alle organizzazioni di volontariato e praticamente le APS nel 2023 rappresentano 2025, scusa, rappresentano il 43% degli enti iscritti. Tra l'altro si è visto che anche le nuove iscrizioni, cioè le organizzazioni che si iscrivono per la prima volta a un registro, in questo caso al RUNS, dopo la legge di riforma, sono prevalentemente APS, cioè nascono direttamente con la volontà, mentre molte altre organizzazioni passano, ad esempio, dall'organizzazione di volontariato all'APS o da ONLUS ad APS. Quindi questa organizzazione, l'Associazione di Promozione Sociale, si palesa come la forma organizzativa più in linea con le nuove tendenze anche dei cittadini a fare volontariato, potendo coniugare il per sé e con gli altri, e nel caso anche per gli altri. Quindi un mix di senso di utilità, gratificazione personale, socializzazione e solidarietà. Le APS, come sappiamo, si caratterizzano per un prevalente orientamento associativo rispetto all'esternalizzazione delle attività a cui è vincolata un'organizzazione di volontariato. Praticamente, se la riforma tratta le organizzazioni di volontariato alla stregua delle APS, in termini di benefici specifici, lascia alle APS qualche margine in più di movimento, oltre a svolgere attività in favore degli loro associati, dei familiari o di terzi, possono avvalersi delle prestazioni di lavoro anche dei propri associati. Inoltre non hanno il vincolo specifico proprio dell'organizzazione di volontariato, che possono ricevere da terzi solo il rimborso delle spese effettivamente sostenute e documentate. Ecco, la tavola 2 dà conto, se vedete la tavola 2, non so se c'è, no, la tavola 3, no, la 2 l'ho già commentata, la tavola 3 ci dà l'idea, torniamo ai dati Istat per un momento perché... Cos'è? È giusta. Sì, voi sapete che i censimenti dell'Istat sono stati 2001, 2011, 2015 e 2021. 2021 in effetti è un'indagine campionaria. Vediamo come, se andiamo a vedere gli indicatori, ci permettono di capire come le istituzioni non profit sono in crescita, anche se questa continua la crescita ma più rallentata di un tempo. C'è una riduzione significativa dei volontari, soprattutto nel confronto tra le ultime due rilevazioni 2015 e 2021, le unità non profit perdono 850.000 volontari, quindi si passa dai 5.528.000 ai 4.661.000, però vediamo poi che non sono tutti volontari secondo la definizione della Carta dei valori del volontariato. Sapete che si è volontari se c'è spontaneità, gratuità, solidarietà.
Spesso nelle organizzazioni e nelle istituzioni non profit, pensate a tutte le attività ricreative, sportive, quelle culturali, spesso operano nell'interesse degli associati, per cui manca ad esempio il requisito della solidarietà, c'è la gratuità ma non c'è la solidarietà. In altre organizzazioni come le ONG ci può essere la solidarietà ma manca la gratuità, è un volontariato dimezzato e questa è la differenza tra il volontariato secondo la definizione Istat che riguarda tutto l'universo eterogeneo del non profit e il volontariato riferito alle organizzazioni di volontariato. Comunque vedete che nel complesso delle istituzioni non profit calano i volontari e quello che preoccupa è che calano anche i volontari che si occupano del disagio sociale. Meno 15,7%, ma calano anche, sapete, una volta si diceva che una caratteristica di un'organizzazione non profit, una delle caratteristiche distintive, è che hanno al loro interno almeno una figura di volontario, potrebbe essere il presidente, ma comunque c'è un rappresentante volontario, diciamo, di questo mondo. Questa componente di volontari cala nel tempo significativamente, dal 93,6% delle organizzazioni nel 2001 all'80,8% nel 2011, al 79,6% del 2015, al 72%. Quindi vuol dire che perdono un po' di riferimento i valori specifici del volontariato e quindi se andiamo avanti di questo passo, secondo questo trend, entro qualche anno non sarà più un elemento caratterizzante l'appartenenza al mondo del non profit. Mentre l'elemento costante nel trend temporale è quello della crescita dei dipendenti. I dipendenti crescono sempre e questo è significativo ed è in effetti coerente con l'impostazione che ha dato anche la riforma del terzo settore, no? Di puntare a una tendenziale imprenditorializzazione di tutto il mondo del terzo settore. Questo obiettivo sembra essere stato realizzato. Adesso andiamo a vedere la tavola 4. Vi è un confronto tra ci sono gli ultimi dati, ho lavorato sui dati al 13 ottobre di quest'anno e l'ho confrontati con quelli del 2023. Vediamo come la tendenza è quella che abbiamo già visto, crescono molto più significativamente le APS, crescono anche però le organizzazioni di volontariato. Le organizzazioni di volontariato crescono del 7% in questi ultimi 2 anni, le organizzazioni di promozione sociale 3 volte di più, 27%. Le cooperative sociali decrescono e aumentano altri enti di terzo settore non qualificati come volontariato, promozione sociale, cooperative o enti filantropici. Ecco, io ho fatto anche un confronto, quindi complessivamente siamo sulle 39.000 organizzazioni di volontariato, un po' meno, sulle 65.000 enti di promozione sociale, 21.000 cooperative, 396 enti filantropici, 185 società di mutuo soccorso, che sono le più antiche come costituzione, e poi abbiamo di ieri, siamo ormai sui 140.000 unità, e il volontariato rappresenta il 28% di questo mondo, mentre le APS quasi il 50%, un po' meno del 50%. Ho fatto un confronto in questa tavola, non so se si può vedere, tra Italia e Veneto, visto che siamo in Veneto, e ho tenuto conto anche dei dati provinciali, ma vi do solo un flash. Ecco, vedete come il dato Italia-Veneto, nel confronto, vediamo che in Italia ci sono meno associazioni di promozione sociale di quante sono invece in Veneto, 8 punti percentuali in più. Questo è un dato così, che può essere interessante. Quindi in Veneto le APS rappresentano il 55% di tutte le organizzazioni di terzo settore. Poi ho anche messo il dato di Treviso, visto che siamo qui, e Treviso praticamente rispecchia
è un po' la provincia più vicina ai dati regionali, salvo una maggiore incidenza di organizzazioni di volontariato e minore di cooperative sociali e di altri enti di terzo settore. Ecco, tra l'altro è la terza provincia per numero di abitanti per ODV, organizzazione di volontariato. Quelle che hanno una maggior densità di organizzazione di volontariato sono in primis la provincia di Belluno, segue Rovigo e in terzo posto Treviso. Mentre se andiamo a guardare tutte le organizzazioni di terzo settore, Padova scavalca Treviso. Ecco, vi dico solo questo perché... Poi con la tabella 6 ho provato a fare una graduatoria delle regioni rispetto alla presenza di organizzazioni di terzo settore. Vedete come, non so se questa qui, questa graduatoria evidenzia che ci sono in Italia 6,4 organizzazioni di volontariato per 10.000 abitanti, ma ci sono 7 regioni, tra cui il Veneto, che sono al di sotto di questa soglia, quindi un dato più sfavorevole di quello medio nazionale. E vedete che il Veneto è in buona compagnia, perché è in compagnia dell'Emilia Romagna, sono quelle tratteggiate in giallo che sono in fondo alla graduatoria, in compagnia dell'Emilia Romagna, della Lombardia, del Lazio. A chiudere i fanalini di coda, diciamo, della graduatoria nazionale sono le 3 regioni meridionali, Puglia, Sicilia e Campania. Campania ha se vedete il range, il divario tra le organizzazioni che hanno le regioni che hanno più organizzazioni di volontariato e che ne hanno meno è ampio. Si va dalle 3,7%, 3 organizzazioni, 3,7 organizzazioni di volontariato per 10.000 abitanti della Campania alle 32,8 della provincia di Bolzano, alle 13 di Trento. Però qui apro una piccola parentesi, Bolzano ha deciso, che non ha mai avuto un centro di servizi per il volontariato fino alla riforma, ha deciso, stabilito dal presidente della provincia autonoma di Bolzano, che tutto il mondo associativo è volontariato. Quindi anche le realtà sportive che fanno socializzazione, quelle che si occupano degli interessi dei soci, tutto il mondo associativo è dentro il volontariato. E questo è per decreto, c'è un decreto del presidente, l'ha deciso il 27, cioè c'era già prima questa, quando l'Istat faceva le rilevazioni, considerava tutte le organizzazioni, e nel 2018 il Presidente ha stabilito che tutto ciò che produce aggregazione e socializzazione è meritevole di essere considerato volontariato, è una scelta. E c'è dentro anche un'organizzazione paramilitare, il Schützen, non so se ne avete mai sentito parlare, in Alto Adige. Ecco, c'è anche un'organizzazione che può portare anche le armi in certe manifestazioni, perché era una volta l'esercito di difesa delle comunità. Alto Atesino. Quindi il Veneto, per finire, occupa il 16° posto. Quindi, per la verità, se andiamo a vedere il rapporto tra popolazione ed enti di terzo settore, il Veneto scende al 19° posto. Poi la tabella 7 invece ci permette di capire, ecco, rappresenta un dato nuovo, è una novità, è un dato che è frutto di un lavoro che ho fatto a tavolino per un paio di 3 mesi, andando a vedere sul registro unico del terzo settore, organizzazione, un campione, ho preso in esame sulle 39.000 organizzazioni, ne ho prese in esame 22.400 e sono andato a vedere che caratteristiche hanno queste organizzazioni, di cosa si occupano, quando sono nate, e quindi ho fatto una ricerca a tavolino, come si dice, per insomma, capire questo fenomeno. Poi, quando per ogni organizzazione che presa in considerazione, sono andato a vedere che traccia ha
in internet. Quindi sono andato a vedere se ha un proprio sito, se si appoggia a piattaforme diverse, CSV o di altri, se ha una pagina Facebook, se è in qualche modo menzionato dai media. Ecco. E per capire, appunto, avere un'idea di cosa fanno e di che cosa sono. Ecco, tra l'altro qui si potrebbe fare tutto un ragionamento su come è fatto il registro, sulle denominazioni che sono un po' confuse. Ecco, poi vi dico un'altra cosa, parlavamo prima dell'Alto Adige, le organizzazioni tedesche dell'Alto Adige, perché è una provincia bilingue, ma dovrebbe essere bilingue sempre. Invece sul registro, sul RUNZ, voi trovate le organizzazioni di volontariato dell'Alto Adige in cui tutto è scritto in tedesco. Tutto in tedesco. Bisogna conoscere la lingua per capire chi sono, cosa fanno. Questo io per fortuna ho studiato un po' di tedesco perché abitavo a Bolzano, almeno i titoli li ho capiti. Andando a esaminare le realtà scritte si ha l'impressione che questo mondo rappresenti bene quello che è oggi il nostro paese. Allora, il primo punto è che emerge in modo schiacciante l'importanza dell'impegno nella sanità, per la sanità delle organizzazioni di volontariato. Ecco, possiamo dire che appare come una infrastruttura civica del sistema sanitario nazionale, forse oggi più necessaria alla sua tenuta, quindi svolge un ruolo di primo piano non solo nell'implementazione dei servizi, ma in tante altre cose, dà un contributo importante nell'informazione dei cittadini, nella prevenzione. Chi fa oggi prevenzione in Italia? I servizi sanitari fanno pochissima, pubblici, fanno pochissima prevenzione. Il volontariato è invece molto impegnato nella prevenzione e questo è importantissimo. Sembra che la prevenzione spetti proprio al volontariato. Poi c'è il sostegno economico alla ricerca, le donazioni agli ospedali. Molti ospedali aggiornano i loro apparecchi elettromedicali con le risorse del volontariato. Il volontariato sarebbe interessante sapere quanti soldi il volontariato raccoglie per sorreggere la funzionalità degli ospedali, ma è comunque significativa. Poi il volontariato ha il monopolio della donazione del sangue, del plasma, degli organi, offerto gratuitamente dai volontari. È vero che le ASL rimborsano, le AVIS, i Fratres, gli danno un rimborso, però è una raccolta che viene dai cittadini. Si dice che il sistema sanitario si regga sulla qualità del personale medico-infermieristico, è vero, ma conoscendo più da vicino la portata del fenomeno solidaristico appare evidente che senza il volontariato il sistema dovrebbe affrontare ben più gravosi problemi. Adesso vediamo, perché poi in tanti settori, anche nel settore della solidarietà, ad esempio internazionale, dove ci sono molte organizzazioni, poi vi do il numero, che si impegnano, si occupano di due aspetti nei paesi più poveri, dell'istruzione e della sanità. Così come la sanità viene fatta anche per tutta una serie di categorie di soggetti che hanno bisogno di assistenza continua, anziani non autosufficienti, disabili, che io poi ho considerato come categoria a sé. Quindi diciamo che l'intervento nel settore della salute è un intervento massiccio, pervasivo e importante. Tra l'altro le organizzazioni che si impegnano nella sanità sono quelle più longeve, che hanno un curriculum vitae più lungo. Ho detto ci sono oltre 4.000 organizzazioni, tra le 22.000 che io ho esaminato, 4.200 si occupano della donazione del sangue, del plasma. La prima è in graduatoria, questo settore di attività. Poi c'è tutto il settore, nel settore sanitario vi è anche il volontariato del soccorso e dell'emergenza, tutte le ANPAS, tutte le organizzazioni delle ambulanze,
anche i trasporti protetti di anziani e disabili. C'è tutto questo mondo che comprende 2.700 unità, quindi 12 organizzazioni su 100 sono vocate al soccorso nell'emergenza. Poi c'è la protezione civile, che è il terzo settore. Noi siamo un paese molto fragile, come sappiamo, sul piano degli eventi atmosferici, tellurici, abbiamo un impatto idrologico devastante spesso, che segnano profondamente, dolorosamente il nostro territorio. Ecco che allora si è sviluppato nel tempo una grande partecipazione della società civile attraverso il volontariato nella protezione civile. E tra l'altro il volontariato all'inizio degli anni '80 ha interloquito con i governi, con i ministri come Zamperletti, che si occupavano della protezione civile, con Loris Fortuna, per affrontare anche sul piano teorico e organizzativo i numerosi problemi posti dagli eventi tellurici dopo l'evento del 76 del Friuli e dell'80 nell'Irpinia. Ecco, c'è stata un'organizzazione, è partita tutta una costruzione di questo sistema di protezione civile in cui il volontariato ha dato un ruolo importante. Nell'81 il Comitato Nazionale di Collegamento era presieduto da Don Giovanni Nervo. Al quinto posto di questa graduatoria per settori vi sono poi gli interventi sociali e socioassistenziali, che è il settore più tradizionale del volontariato. Anche qui c'è un impegno importante, è un impegno che non si limita più solo a dare un aiuto materiale alle persone, ma che dispiega anche altre risorse per poter prevedere per ciascun soggetto bisognoso di assistenza un percorso di fuoriuscita dal suo bisogno. Quindi l'intento è quello di accompagnare l'aiuto concreto con un percorso appunto di fuoriuscita possibile dal bisogno, a partire dal centro di ascolto che ormai è un servizio sempre più diffuso e attrezzato. I dati poi rivelano come il nostro volontariato sia particolarmente attento ai paesi che una volta erano considerati il terzo mondo. Ho contato tra le 22.000 organizzazioni quasi 1.000 organizzazioni che fanno solidarietà internazionale, spesso appoggiandosi ai missionari italiani che operano in Africa e in altri paesi. È uno sforzo notevole, è il piano Marshall della solidarietà, insomma questo è un altro piano Marshall parallelo a quello dello Stato. Poi c'è un altro aspetto, ci sono molte organizzazioni che sono nate negli ultimi anni, queste sono recenti, che si occupano di animali, ma non solo per l'affezione nei confronti di questi degli animali, ma anche per arginare un fenomeno preoccupante, quello dell'abbandono e del randagismo degli animali. Quindi abbiamo parecchie organizzazioni, anche qui siamo sulle 1.000 unità, e tra l'altro i gatti e i cani, sapete quanti sono in Italia? 19 milioni, sono in aumento, ci sono 10,2 milioni di gatti e 8,8 milioni di cani, a fronte di un decremento invece dei bambini. Fino ai 14 anni abbiamo 7 milioni e 400 mila bambini, quindi abbiamo molte più cucce che culle in Italia. Però questo non garantisce un rapporto sempre corretto tra i cittadini e gli animali, spesso considerate un sostituto affettivo che ha un effetto poco duraturo. Poi ci sono i gruppi cinofili, gli animali sono anche attori di intervento, perché vengono utilizzati tantissimo dalle forze di polizia, dalla protezione civile, dal sostegno ai disabili, l'accompagnano le persone cieche ad esempio. Così come nei centri ippici, ce ne sono diversi in Italia, si fa regolarmente con i cavalli e gli asini ippoterapia, si partecipa all'intervento per la riabilitazione dei disabili. Bene,
Poi c'è tutto l'ambito della cultura e dell'ambiente. Li metto insieme quasi, però sono distinti e comunque considerevoli e in crescita, perché spesso chi si occupa dell'ambiente si occupa anche del territorio, della cultura, e viceversa, chi si occupa di cultura si occupa anche del paesaggio, della tenuta del verde, e quindi è un impegno che significativo. Molte organizzazioni sono impegnate a sostenere la gestione anche di musei, castelli, basiliche, biblioteche, che costituiscono anche motivi di attrazione, anche turistica, quindi economica. Ci sono anche delle storture in parte, nel senso che molte organizzazioni di volontari non nascono per iniziativa di cittadini che si mettono insieme perché aspirano a quell'intervento, ma sono in qualche modo formate dalla fondazione che è titolare di quel museo, di quella basilica, di quella biblioteca, e che quindi chiama i volontari, può essere anche il sindaco, può essere un'istituzione culturale, che chiedono ai cittadini di far parte di un'associazione per poter aiutare questa fondazione, questo ente a gestire e quindi a fare accompagnamento, guida ai turisti, ad esempio. Ecco. Quindi c'è un reclutare e formare i volontari perché possano svolgere questo servizio. Poi vi sono ODV che si impegnano a tramandare le tradizioni, molte organizzazioni tramandano le culture, le tradizioni culturali locali, c'è un grosso impegno in questo senso, da quelle religiose sulle devozioni, il culto dei santuari, i cammini spirituali, quelle che tengono in vita la cultura orale, le canzoni, i dialetti tipici, organizzano rassegne periodiche su specifiche peculiarità locali, gestiscono musei e biblioteche anche di piccola dimensione, ma non meno importanti per queste comunità. Fanno presentazioni di libri sulla storia locale o su alcuni temi sociali. Premiano personalità che si distinguono in qualche campo, che nobilita in qualche modo il comune a cui appartengono. Comunque, spesso organizzano momenti ed eventi di festa patronale e ricreativi o di altro tipo, come tombole, cene, camminate, eventi sportivi con cui raccolgono fondi, e molte organizzazioni fanno solo questo, organizzano feste e cene per raccogliere fondi che poi mettono a disposizione di progetti di altre organizzazioni. Tra l'altro questi riti, feste ed eventi, per lo più nel periodo estivo, permettono loro anche di presentare e esporre i prodotti enogastronomici della zona, quindi magari anche con un occhio al turismo. Questa attenzione a mantenere vivace la vita comunitaria funge anche da argine dell'abbandono dei residenti, soprattutto nei borghi più piccoli. In definitiva, molte iniziative delle organizzazioni di volontariato per la valorizzazione dei loro beni culturali, in aggiunta spesso agli aspetti più ricreativi e socializzanti, quando c'è una festa termina con una grande bevuta di piazza, esprimono in questa epoca di smarrimento nei riferimenti valoriali anche il bisogno di non perdere di vista ciò che è tradizione, ciò che dà identità, ovvero di conservare ciò che fa parte della storia della comunità. Poi alcuni accenni alle ultime categorie. Automutuo aiuto. Abbiamo trovato diverse organizzazioni di automutuo aiuto, tante. Noi pensavamo di trovarle nel registro delle APS, dovrebbe essere. Ecco, qui ci sarebbe da capire come mai queste si trovano in questo settore, andrebbe aperto un dibattito, anche organizzazioni appartenenti alla stessa sigla, AICA, oppure Anteas, si dividono magari tra il registro del volontariato e il registro delle APS. Questo probabilmente è una cosa, potrebbe avere anche una sua logica questa scelta, però al netto anche dei casi che sono trasmigrati dai registri regionali in base a una scelta fatta quando non vi era ancora la legge, la 383 del 2000, che disciplinava le APS, che poi è stata abrogata. Ecco, non è molto diffuso, come si pensava,
e ampio il settore della tutela dei diritti, comprese le unità che contrastano le discriminazioni nei confronti delle diversità. Voi sapete, una volta il volontariato militante degli anni 70, 80, 90 nasceva con l'impulso di tutelare i bisogni dei cittadini, di fare advocacy e di reclamare i diritti dei cittadini più discriminati o più bisognosi, riconoscendo loro i diritti sociali. Oggi c'è stato un indebolimento di questo settore, sicuramente, perché sappiamo che anche i diritti civili e sociali sono stati un po' messi in discussione, e quindi questo è un aspetto che su cui bisognerebbe lavorare. È scoraggiamento o scarsa determinazione ad osare più giustizia sociale in nome di un cambiamento richiesto anche con l'applicazione dell'articolo 3 del secondo comma della Costituzione? Poi c'è una frangia di organizzazioni che si occupano di cultura della solidarietà, della pace, della giustizia, della pace tra i popoli, che persegue l'idea della convivenza tra gruppi etnici e culture diverse, che portano avanti l'interculturalità, che in particolare che si battono contro la discriminazione legata al colore della pelle. Ecco, c'è anche questa, anche qui è in crescita, perché ultimamente sono nate nuove associazioni, visto dalle date della nascita di questi enti. Si nota poi un volontariato, emerge anche un volontariato dei beni comuni, dei cittadini che si fanno carico di beni che sono un po' abbandonati, che sono un po' trascurati nella loro comunità, se ne fanno carico per primi, spesso interloquiscono con le istituzioni e si danno da fare per restituirli a nuova vita, per valorizzarli. Ecco. C'è tuttavia qui un sommerso nella RUNS, perché molte di queste organizzazioni sono spontanee, informali, si riuniscono solo per lo scopo di risolvere quel problema. Ad esempio un'area verde, mettono a posto un'area verde, mettono a posto un monumento negli spazi urbani, e poi finito il progetto, finito di sistemare la cosa, il gruppo si scioglie. Poi abbiamo, lasciamo perdere tutto altro, vi dico solo, l'ultimo settore che voi vedete è quello delle organizzazioni che rivelano una missione specifica, quella della gestione di attività prevalentemente ricreative, dell'organizzazione di eventi musicali. Tra l'altro ci sono cori, bande, anche corali, c'è dentro un po' di tutto, non solo Bolzano ma anche in qualche altra realtà. Iniziative che concernono la fede, ci sono organizzazioni e chiese evangeliste che utilizzano l'etichetta di volontariato ma in effetti fanno proselitismo, leggendo quello che fanno, o fanno meditazione, propongono il servizio della meditazione ai cittadini, oppure fanno sport vissuto come un momento aggregativo non promozionale, anche se le associazioni sportive dilettantistiche sono fuori dal terzo settore. E poi ci sono e poi chi fa feste, eventi ricreativi, oppure gestisce istituzioni formative private. Il dato di Bolzano ve l'ho detto, ma anche a Trento ci sono almeno una cinquantina di organizzazioni di volontariato che non sono altro che comitati di gestione di genitori di scuole per l'infanzia private. Ecco, è ovvio che non può avere le sembianze di un'organizzazione di volontariato, perché sono genitori che si occupano di quella scuola, che quindi andrebbero classificate diversamente. Poi, ecco, perché questo avviene? Cioè, io ho detto che sono tutte attività a bassa tensione solidaristica, fortemente orientate alla socializzazione al tempo libero. Sono ben 531 quelle che io ho individuato, ma sono sicuro che anche in altri settori abbiamo attività di utilità sociale o di socialidarismo, si potrebbero dire, piuttosto che attività solidaristiche, ovvero quelle che partono da un problema,
si schierano a favore delle quote meno fortunate della popolazione, interpellano le istituzioni, sono di pungolo a queste, ma anche di animazione nei confronti dei cittadini perché possano partecipare. Questo dipende da che cosa? La riforma del terzo settore. Adesso entro nel merito della riforma del terzo settore, perché l'articolo 5 della legge di riforma prevede che le organizzazioni di volontariato e le organizzazioni del terzo settore realizzano la loro prerogativa di essere soggetti che praticano l'interesse generale se svolgono una o più di questo elenco di attività. È un elenco di attività che però contempla anche le cose del tempo, le attività del tempo libero, molte attività leggere, diciamo così, la vita sociale, la socializzazione, e quindi sconfinano. Ecco, voi sapete che l'organizzazione volontariato, lo sappiamo dalla legge 266, è l'organizzazione che ha come scopo la realizzazione di fini di solidarietà, quindi di esternalizzare quello che fanno. Ecco, molte di queste vanno fuori da questo perimetro del fine esclusivo della solidarietà e questo ovviamente non fa che allargare la platea di organizzazioni iscrivibili, generando un fenomeno di impegno a bassa tensione solidaristica. Se poi guardiamo le categorie dei beneficiari dell'organizzazione, in primis vengono gli anziani. Pensate a 2200 organizzazioni che si occupano di anziani, spesso gestite dagli stessi anziani, come il caso dell'Anteas, ecco. E che promuovono l'agio più che occuparsi del disagio. Poi ci sono le persone con disabilità, che sono quelle più antiche come fondazione, e la salute mentale, c'è tutto il discorso dei detenuti, anche, abbiamo visto uno scarso sviluppo delle organizzazioni collegate con gli istituti penitenziari, che oggi permettono poco margine di manovra alle organizzazioni di volontariato per tutti i problemi che hanno di sovraffollamento degli organici, di sovraffollamento dei detenuti e di sottodimensionamento degli organici. Ecco, e quindi il volontariato fa fatica a fare da ponte tra l'istituto e la società esterna. Bene, io chiudo questo e passo agli emendamenti, e quindi varrebbe la pena fare un approfondimento di questi dati che sono stati fatti in modo, ho fatto una ricerca a desk, come vi dicevo, a tavolino, è molto così descrittiva, ecco, semplicemente descrittiva, ma andrebbe a... sì, gli emendamenti. Due battute? Allora ecco, noi ovviamente, come avete già capito, siamo un po' critici nei confronti della legge di riforma del terzo settore, perché è una legge che per il volontariato presenta limiti e criticità. Limiti e criticità che noi abbiamo cercato. Su che cosa pone dei limiti? Noi abbiamo proposto 8 contenuti di modifica della legge, abbiamo preparato un disegno di legge. Il primo punto è quello di ribadire, di chiedere che venga ribadita l'identità del volontariato con le sue peculiari missioni. Parlo del volontariato organizzato, con le sue peculiari missioni culturale e politica, a cui corrispondono funzioni che sono quelle di difesa dei diritti dei cittadini, di anticipazione o sperimentazione di nuovi interventi, di diffusione della cultura della solidarietà e di allargamento della partecipazione democratica. Questo la legge di riforma, il codice del terzo settore, ignora quella che è la funzione del volontariato e lo considera alla stregua delle altre organizzazioni di terzo settore, mentre il volontariato è l'unica realtà del terzo settore che non remunera in alcun modo i propri associati, quindi ha una funzione diversa. Abbiamo chiesto di salvaguardare la presenza prevalente e determinante dei volontari per la realizzazione della missione delle organizzazioni di volontariato. Quindi
passare la legge prevede che in un'organizzazione volontariata il 50% che ci possa essere un 50% tra operatori dipendenti e volontari. Noi abbiamo chiesto di abbassare, perché se un'organizzazione è gestita dal 50% degli operatori, sicuramente la loro volontà, la loro governance sarà più forte di quella dei volontari. Quindi abbiamo chiesto di abbassare a un terzo, perché il volontariato è al servizio degli altri della comunità, non è gestione di servizi. Tavazza diceva che un rischio per il volontariato è quello di essere trasformato in agenzia erogatrice di servizi non per i cittadini ma per gli utenti. Quindi la legge di riforma ha un po' legittimato un volontariato produttivo, perché un'organizzazione col 50% di operatori remunerati è una impresa a metà, come diceva l'economista Borzaga. Poi un'altra cosa è chiedere, abbiamo visto poi con i dati Istat, che adesso non vi posso far vedere perché non ho più tempo, chiudo in 2 minuti, dimostrano come dopo la legge di riforma è incrementato significativamente la presenza di operatori dipendenti nelle organizzazioni di volontariato. Tra l'altro quando ci sono lavoratori dipendenti ci sono anche collaboratori, consulenti, e quindi è aumentato del 15%, quindi è dal 19 al 23, questi sono i dati Istat. Quindi c'è una tendenza alla professionalizzazione delle organizzazioni di volontariato, cosa che non è nella vocazione di questa forma organizzativa. Poi chiediamo più attenzione alle piccole organizzazioni di volontariato, quelle che non gestiscono servizi per conto delle amministrazioni pubbliche, per cui vorremmo che ci fossero delle semplificazioni per l'iscrizione al RUNS, anche per gli aspetti gestionali, amministrativi, e per le organizzazioni, almeno per le organizzazioni che non hanno più di 15 volontari, mentre quelle che non superano i 30.000 euro di bilancio dovrebbero poter adottare un bilancio consuntivo semplificato. Ecco. Altrimenti, appunto, come è avvenuto, sono anche poi scoraggiate a iscriversi. Un'altra cosa, vorremmo che i centri di servizio fossero dotati del doppio delle risorse che hanno oggi. L'1/15 che era previsto dalle fondazioni per le organizzazioni di volontariato, visto che hanno allargato la platea dei beneficiari, comprendendo i volontari di tutte le organizzazioni del terzo settore, dovrebbe esserci un ulteriore 1/15 perché possano assolvere ai loro impegni senza penalizzare le organizzazioni di volontariato. Poi ripristinare l'impegno dei CSV a sostegno di tutte le ODV, perché la legge parla di un impegno dei centri di servizio solo per le organizzazioni iscritte. Quindi noi vorremmo che invece possano essere premiate, aiutate tutte le organizzazioni che operano con attività, realizzano autonomamente attività di interesse generale, lo dice il principio di sussidiarietà. Poi chiedere, sono alla fine, un sostegno economico e logistico per le organizzazioni di volontariato. Proponiamo un fondo nazionale per le organizzazioni di volontariato, quelle che non operano ovviamente in convenzione con le istituzioni pubbliche. Questo permette anche alle organizzazioni di svincolarsi dalla necessità, dalla dipendenza dei bandi a progetto, che sono spesso fuorvianti rispetto alle loro finalità e strumentali al sostegno delle loro spese di funzionamento. Bene, ultima cosa, ripristinare un organo di auto-organizzazione del volontariato, come erano le conferenze nazionali e regionali del volontariato, penso che vi ricorderete, no? Quindi un punto dove il volontariato può elaborare proposte, discutere sui temi che sostengono la sua vision, per cui diventa una soggettività politica autonoma in grado di interloquire con le istituzioni e anche con le altre forze del terzo settore,
ed avere più peso politico nel forum del terzo settore, dove questa rappresentanza è oggi molto debole. Ecco. Poi andrebbe modificato, chiudo, anche l'articolo 5 del codice, quello che vi dicevo che ingenera oggi fraintendimento, non definisce bene cos'è un'organizzazione di volontariato, cioè permette ad organizzazioni che non perseguono il fine solidaristico, ma a invece iscriversi come organizzazione di volontariato. Grazie. Allora, grazie a Frisanco, i dati che vi ha fornito non sono semplici da reperire. Chi ha pazienza magari può leggere qualcosa che si ritrova e che in qualche modo lo aiuta a comprendere il fenomeno. Che ci sia la tendenza a crescere nel mondo delle promozioni sociali rispetto al volontariato lo abbiamo visto in casa nostra. Delle 70 associazioni che appartengono al coordinamento Anteas di Treviso, 40 sono promozione sociale, 30 sono di volontariato. E si badi bene che non tanti anni fa c'è stata una grande discussione dentro all'Anteas circa il fatto di diventare o meno APS. Però oggi è uno strumento che viene valutato maggiormente, in qualche modo, vuol dire, offre maggiori possibilità rispetto a quello del volontariato. È un bene o un male? Si tratta di vedere cosa si vuol fare con la promozione sociale, perché anche la promozione sociale è fondata su un'attività che noi riteniamo prevalentemente di volontari. Però è anche altrettanto vero che, da quello che ho osservato io, essendo stato anche presidente del centro servizio del volontariato per tanti anni, una certa tendenza a utilizzare l'associazione come una sorta di start-up dal punto di vista professionale si è vista, cioè si è visto che alcuni evidentemente hanno pensato: mi sono laureato, sono diventato psicologo, faccio una APS e in qualche modo riesco anche a mettermi in gioco nel fornire servizi di un certo tipo. Quindi il problema c'è e mi pare che anche le osservazioni intorno ad alcuni cambiamenti necessari siano vere. E quindi da questo punto di vista ringrazio Frisanco di averli sottolineati. Diamo la parola a Aleci. Aleci ha gestito, non più tardi di 2 anni fa, l'anno europeo del volontariato a Padova, quindi ha una grande esperienza e anche una visione un po' più ampia del come evidentemente a livello europeo il volontariato funziona. Diamo a lui la parola. Solo pochi minuti. Perché vorrei, insieme con voi, approfittare per fare 2 cose. La prima, oggi è il 5 di dicembre, giornata internazionale del volontariato. Lo ricordiamo ancora una volta perché proprio qui, in questa sede, nel momento in cui ci stiamo parlando, raccontando di volontariato, dobbiamo essere consapevoli che organizzazioni come la vostra, Anteas, è un argine serio a servizi per i cittadini che oggi fanno fatica a prendere in mano. Pensate cosa vuol dire oggi per una persona anziana o una persona malata, magari sola, riuscire ad andare a fare delle visite da una parte o dall'altra del nostro territorio provinciale. Organizzazioni come quella di Anteas e tante altre fanno in silenzio quotidianamente attività di volontariato che, se non ci fossero, sarebbe un grande problema. Ricordiamocelo almeno una volta all'anno, quello che siamo. Poi, siccome qui sono a casa di un'associazione che trae la linfa da una storia di carattere sindacale, diritti sociali, diritti civili anche, perché no? Del volontariato di cui vi voglio parlare io oggi. Il volontariato è quello che abbiamo sentito, ma quel volontariato
prezioso di cui vi voglio parlare io è quel volontariato del cambiamento, è quel volontariato che lavora come direbbe Ciotti paradossalmente, per la sua estinzione, che lavora per la sua estinzione, cioè che non serve più volontariato, quel volontariato che in qualche modo ha a cuore il futuro del nostro territorio, che ha a cuore il progresso del nostro territorio. Questo è quel volontariato che nel nostro paese c'è sempre stato, ma che grazie a donne e uomini come Maria Eletta Martini, come Luisa Contri, come Don Giovanni Nervo, come Achille Ardigò e come Luciano Tavazza, che avevano in comune un'appartenenza alla resistenza, queste persone alla fine della guerra decisero che c'era spazio per un volontariato diverso, non solo d'assistenza, ma di promozione umana, di cambiamento. Furono gli anni in cui il Ciotti citato, per riuscire a far sì che si emanasse una legge sulle dipendenze, si incatena davanti al tribunale. È servito, sì, è servito. È servito anche questo. È questo il volontariato prezioso che dobbiamo assolutamente, è questo il volontariato prezioso che dobbiamo assolutamente tenere vicino tra noi, e perché dobbiamo promuoverlo e dobbiamo sostenerlo. Questo è l'anno, quello che inizia il 2026, è l'anno in cui vogliamo celebrare, ci vogliamo fermarci affinché venga, come dire, dato risalto e spazio al ruolo di questo volontariato che fu la grande intuizione di tutti questi uomini e queste donne, ma in particolare di un uomo straordinario che a me ha cambiato la vita, ma che ha cambiato la vita a tante altre persone, e quest'uomo si chiama Luciano Tavazza. L'anno prossimo saranno 100 anni dalla sua nascita, si è costituito un comitato e questo comitato avrà, come dire, il compito essenziale di mettere i riflettori su questo volontariato, perché questo è il volontariato che stiamo per perdere. Non abbiamo più tempo. Dobbiamo mettere insieme i frammenti, mettere insieme tutte le persone che ancora hanno a cuore tutte queste cose e lavorare per fare in modo che si faccia un salto di qualità. E allora, se permettete, ho preso qualche appunto velocissimo. Quindi una volta si pensava solo all'assistenza, al gesto nobile e caritatevole. Oggi dobbiamo riconoscere che il volontariato ha un ruolo molto più grande, promozione umana, sociale, è un atto di profonda attività politica civica. Dobbiamo quindi tracciare una nuova rotta. Allora, se mi permettete, ieri sera, prima di andare a letto, sono tanti mesi che
che parliamo con molti amici di parole per il futuro, me ne sono venute in mente 10 che voglio condividere con voi, così magari fra qualche mese, quando ci rivedremo, me ne indicate altre 5. 10 parole, 10 direttrici che potranno guidare ogni nostra azione futura, particolarmente in questo anno che ci apprestiamo e di cui vi vorrei, come dire, partecipi, collaborativi con noi in questo progetto. La prima parola, impatto. Dobbiamo smettere di contare solo le ore donate. Quante ore abbiamo fatto? Sì, è importante, Dobbiamo misurare il cambiamento che generiamo. Qual è la differenza reale che facciamo? Quindi impatto. Comunità, lo siamo qua dentro. La nostra azione non è la somma di singoli aiuti, ma la ricostruzione di un tessuto sociale che si sta lacerando. Quando Mattarella viene a Padova, ci manda un messaggio e ci dice: aiutatemi, aiutiamoci a ricucire il paese. Questa idea di tessitura, di ricucitura con l'ago e il filo, un filo rosso, bianco, giallo, colore che volete, che unisce le nostre comunità. Terza parola, rigenerazione. Il volontariato si prende cura dei beni comuni, l'ambiente, la cultura, gli spazi abbandonati. Noi non ripariamo, noi vogliamo ricreare valore. È un'altra cosa. 4. Progettualità. Basta reagire solo alle crisi. Dobbiamo pianificare, dobbiamo analizzare, dobbiamo costruire soluzioni durature. 5. I primi 5 passano. Formazione. Il volontario non è un esecutore, è un agente di cambiamento qualificato. Cambiamogli il nome, è un agente di cambiamento qualificato. Dobbiamo investire sulle competenze del volontario. Non può esserci un'organizzazione che non investe nulla su questo. E poi ci sono le altre 5 parole, che sono atti di cittadinanza, che definiscono il ruolo nella nostra società. E queste vengono fuori proprio dalla vita viva di questo grande uomo che è stato Tavazza, che vi invito col prossimo anno di cominciare a leggere alcuni suoi scritti. Sarà nostra cura metterli a disposizione. C'è un centro studi e ricerca dove sono conservati tutti i suoi scritti che può essere raggiunte anche online. Vi invito, perché sono letture che ti scaldano il cuore anche nel profondo inverno. La sesta parola è alleanza. Dobbiamo superare gli steccati, lavorare insieme con le istituzioni, anche con le imprese, con le scuole, perché il bene comune non ha bandiere. 7. Sostenibilità. Il nostro impegno deve essere etico, ambientale e finanziariamente duraturo. Non possiamo esaurirci
né esaurire le risorse. 8. Inclusione. Il volontariato è il luogo dove la fragilità diventa protagonismo. È un ponte, non come quello di Messina, verso chi ci ha lasciato indietro. È un ponte diverso. Non c'è la Corte dei Conti che ce lo blocca. 9. Cittadinanza. Essere volontari non è un hobby, è l'espressione più alta della responsabilità civica. È l'antidoto alla indifferenza. E infine, l'ultima parola, ma sta a voi aggiungerne altre, visione. Dobbiamo avere il coraggio di pensare più in grande. Il volontariato deve offrire al Paese un modello di società alternativo, più equo, più solidale, più umano. Mi faceva sorridere. C'è una rivoluzione di una generazione, dal Nepal al Perù. I nuovi movimenti di protesta sono guidati da ragazzi e ragazze di 20 anni che chiedono una vita più dignitosa, ma non in Europa, non in Italia. Ok? Ci siamo capiti? C'è qualcosa in più? Oh, pensavamo di riposarci, invece abbiamo ancora cose da fare, perché dobbiamo aiutare i nostri amici, i nostri ragazzi ventenni a prendersi in mano questo mondo. Quindi il volontariato, e finisco, è la dimostrazione che l'utopia può diventare quotidiana. E quindi io credo che l'impegno che abbiamo tutti di fronte è quello di far crescere ancora di più non solo il nostro stare insieme secondo queste piccole, semplici parole guida che ci possono accompagnare nei prossimi mesi, ma fare in modo seriamente che questo volontariato di prossimità, volontariato di impegno per il cambiamento, diventi ancora una volta, ora che è diventato una minoranza, diventi una cosa importante per i prossimi mesi e per i prossimi anni. È l'unico modo perché il nostro Paese possa rialzare la testa. Io credo che è proprio dal volontariato che può arrivare il futuro. Grazie. Adesso io devo cercare di essere successo qualcosa. Allora, intanto che lei ci collega l'altro che interverrà, vediamo se è capace soprattutto, perché fare il volontario vuol dire anche essere capaci di farle queste cose qua. Insomma, lo facciamo, però non lo facciamo come andrebbe fatto. Lo facciamo in maniera artigianale, insomma, quello che non vi ho detto prima è che tutto questo che stiamo facendo è in diretta su YouTube, per cui chiunque poi vorrà rivedere sta cosa, se ne avrà la voglia, potrà trovarlo. Al momento siamo in trasmissione con YouTube. Silvia? Scusami, ma l'ultima parte si è staccato, non mi sono accorto. Allora, do la parola a Silvia Costa, presidente del comitato per il centenario della nascita di Luciano Tavazza, che ringrazio moltissimo per la sua presenza e pazienza. Grazie.
fondo. Faremo un po' partito. Sentite ora. Vai. Posso... Si sentono? La voce alta e piano, non si sente. Si sente, dai. Puoi partire. Bellissima iniziativa, avrei potuto essere lì, ma questo tutto facendo spesso partecipare Si muove, vai indietro. ho sentito con molta attenzione Presidente poi la bella relazione anche sulla ricerca di non va bene. Faccio allora molto veloce perché non ci posso prendervi troppo tempo, credo, perché stando in questa situazione, vero? Diciamo che si sente meglio. Non molto però. Provo a dire qualcosa. Se vedete che c'è sofferenza nell'ascolto, faccio Va bene così. Va bene così. Allora, intanto felicissima di essere in questa stanza, ma sono di tornare a Treviso, che qui mi legano molti ricordi, soprattutto quelli che voi siete a Vedelago, vicinissimi a Castelfranco, Veneto, e voi sapete che insomma mi lega moltissimo una persona speciale che era Tina Anselmi, con la quale avevo una grande amicizia e anche abbiamo fatto insieme tante battaglie politiche, donna che di cui l'anno prossimo celebreremo i 10 anni dalla morte, e ricordo bene i suoi funerali a Castelfranco con tutti intorno, con la sua straordinaria memoria. E ricordo anche che avete molto detto e so quanto l'Antea è presente nell'ambito soprattutto della sanità, del volontariato della sanità e anche dell'assistenza sociale, e credo che siate perciò molto particolarmente diciamo legati anche a quella memoria, cioè di chi ha voluto fortemente rendere reali, effettivi i principi universalistici della Costituzione per quanto riguarda il diritto alla salute. E quindi voi so che con le vostre attività, servizi, volontariato ed edizione e con i vostri volontari riuscite anche a garantire ogni tanto c'è un ritorno, scusate, c'è un po' un ritorno. Forse è meglio che io levi direttamente il microfono del video, aspettate. Così va meglio? Sì. Ecco, scusate, tenevo quell'altro, ho sbagliato. E dicevo che voi date come dire, effettività a quel principio del servizio sanitario integrato fra servizio diciamo, statale, regionale e pubblico con il servizio del privato sociale, che dà una risposta in realtà insieme di servizio pubblico. Questo è un passaggio culturale che ci fu allora, anche se all'inizio fu molto contrastato. E credo che voi, attraverso la vostra azione, come si diceva insieme ad altre associazioni, ma particolarmente presenti, ho sentito dei numeri altissimi di presenza delle organizzazioni lì nel Trevigiano, che vi fa veramente onore,
anche rendete effettiva la possibilità di accesso alla salute, alla prevenzione, alle cure, alle terapie di molti soggetti fragili in particolare. E quindi è una grande dimostrazione di quello che è non il contributo ancillare, ma l'asse che il volontariato organizzato rappresenta nella possibilità di partecipazione attiva e di cittadinanza attiva, ma anche di riconoscimento dei diritti fondamentali di cittadinanza. Penso che sicuramente vorrei anche ricordare che in quegli anni 70, e poi faccio brevissimamente un riferimento a questo che mi pare importante, di cui certamente sappiamo tutti i drammatici eventi che ci sono stati, però c'è stata anche è stata una grande stagione di riforme che hanno tra l'altro previsto per la prima volta il volontariato organizzato, inserito dentro le riforme. Penso alla riforma carceraria del 75, alla riforma sanitaria, penso alla protezione civile, io partecipai come parlamentare a quella legge, penso anche alla legge sulla cooperazione allo sviluppo, ecco, solo per citarne alcune. Certo, la 382 poi ha ulteriormente reso strutturata questa presenza nell'ambito della riforma dei servizi sociali e del welfare, ma questo passaggio dal welfare state al welfare community, come si diceva allora, lo si deve veramente ad alcuni pionieri che allora seppero interpretare anticipando gli scenari di una democrazia diciamo più compiuta e di una solidarietà il cui dovere, no, il cui obbligatorietà è prevista nella Carta Costituzionale. Penso infatti in particolare naturalmente ad alcune di quelle figure che avete citato prima, penso, poi ne parlo subito dopo, di Luciano Tavazza, che viene considerato un po' il fondatore del volontariato organizzato moderno in Italia, penso alle figure che avete citato come Marialetta. È vero che questa ulteriore trasformazione di approccio, che in parte rafforza, sia pure a mio giudizio anche espandendo un po' tanto il perimetro del virgolette non profit, e cioè il codice del terzo settore, è vero che però ha anche riconosciuto qualcosa che dicevamo anche confrontandoci con gli amici in altre occasioni, come ex parlamentare europea vorrei ricordare, in Europa noi abbiamo fatto una grande battaglia come italiani perché si riconoscesse per esempio all'interno delle imprese che la impresa cooperativa è a tutti gli effetti, deve essere considerata nel piano dell'industria, delle imprese, così come l'economia sociale deve essere riconsiderata dentro l'economia, la microeconomia europea, e come anche il no profit, che però vedi in Europa degli assetti giuridici molto diversi, debba essere considerato non gli aiuti al no profit, non aiuti di Stato, ma un riconoscimento di un ruolo che ha anche una sua valenza economica, ma che naturalmente ha valenza Questo era per dire soltanto che dobbiamo riconoscere l'importanza di quel codice, ma dobbiamo anche, come diceva, e non lo voglio ripetere, sia Renato che sicuramente Emanuele, dobbiamo anche però in questo anno, che adesso vi diremo che ci stiamo dedicando alla memoria di Luciano Tavazza, anche cercare di superare, di confrontarci con quelle sfide che ormai sono quelle contemporanee, di un scenario sempre più dominato dall'individualismo, dal mercantilismo, dal crollo della partecipazione, abbiamo visto anche politica, e in parallelo sugli scenari internazionali col nazionalismo, l'egoismo dei singoli stati, il diritto della forza invece della forza del diritto, e quindi con queste conseguenze sulla solidarietà sociale, sulla cooperazione internazionale, per cui oggi il volontariato ancora più di ieri è chiamato a rappresentare un soggetto politico di cambiamento e di non perdita dell'umanità e dell'umanesimo della nostra società. Quindi noi siamo di fronte a nuove sfide, lo diceva anche il vostro titolo, no? Deve essere generativo, di senso, di promozione di cittadinanza attiva. Oggi vediamo molte fragilità che crescono, fragilità familiare, frammentazione sociale, direi proprio la paura del futuro. Lo vediamo anche nel ritrarsi dalla genitorialità, no? Di molte giovani generazioni, le solitudini fra i giovani, tanto connessi ma spesso molto soli, e quindi un indebolimento anche dei corpi intermedi.
e della sussidiarietà orizzontale. Queste sono un po' le sfide con cui ci confrontiamo. Allora, per questa consapevolezza e anche perché perché ritengo, ho conosciuto Luciano Tavazza nella mia vita, proprio nella vita politica, io ho accettato l'invito di carissimi amici e della famiglia di Paolo Tavazza, di Luciano Tavazza, fra cui Paola, di presiedere il comitato per il centenario della sua nascita, che sarà nell'anno prossimo. Vorremmo che questo anno, sapete che Tavazza è stato un cattolico, un partigiano cristiano, poi presidente dell'Enauli, dirigente della RAI e poi fondatore, come è stato detto, del MOVI, della FIVOL e della CONVOL. Queste due ultime realtà purtroppo oggi non ci sono più e sentiamo la mancanza per quanto riguarda la ricerca, per quanto riguarda la tutela anche nel confronto delle associazioni, di mantenimento di una specificità del volontariato e anche per interpretare le nuove sfide, i nuovi doveri, insomma, in qualche modo che abbiamo tutti. Credo che noi riteniamo che noi vogliamo in questo anno diciamo in qualche modo interpretare questo anno, queste celebrazioni non solo come memoria più importante, perché le smemorie sono sempre pericolose e si comincia sempre da capo, ma vogliamo soprattutto rilanciare questa idea forte di Luciano Tavazza, che poi sicuramente voi avete interpretate e condividete, che è quella di affrontare, di tutelare l'identità e la funzione moderna, anche attualizzata, che il volontariato può rappresentare. Anche per esempio noi riteniamo che sia necessario rilanciare e chiedere anche alle istituzioni che si riprenda il ruolo di ricerca sistemica, come diceva prima anche Frisanco. Esisteva, vi ricordate, con la FIVOL un osservatorio nazionale e poi c'era stata anche la CONVOL, la consulta nazionale. Oggi questo tema rischia di essere confuso nella vasta realtà che però spesso ha, come si diceva prima, molte diversità. Abbiamo messo fatto già da alcune iniziative. Noi faremo il 9 dicembre a Roma una conferenza stampa alla Camera dei Deputati, la sala stampa alla Camera dei Deputati, che vedrà la partecipazione di alcuni di noi, sarà soprattutto, probabilmente verrà anche l'assessore ai servizi sociali di Roma e la Flavia Nardelli, che è la presidente dell'Associazione di Siti Culturali, perché vogliamo anche valorizzare lo straordinario archivio di Luciano Tavazza che è a Salerno. Naturalmente noi consideriamo questa nostra presenza oggi a Treviso, insomma, e naturalmente nella provincia di Treviso, accanto all'Anteas, insieme agli altri amici del comitato, come un'occasione preziosa per parlare di questo e per annunciare tutto questo. E poi il 7 febbraio ci sarà un convegno a Reggio Calabria, dove, lo diranno senz'altro Giuseppe Lumia meglio di me, Tavazza ha lasciato una grande traccia e esistono delle realtà che si ispirano al suo nome e molto attive. In aprile-maggio abbiamo appena concordato con la vicepresidente della Camera, Anna Scani, che faremo un convegno importante che vorrà, speriamo che partecipi anche il presidente Franceschini, che poi è vicepresidente nazionale dell'Anteas, sulla ruolo, tributo e prospettive del volontariato. Ma vorremmo che fosse, io vorrei molto, alcune cose sono un po' emerse dalla ricerca, che noi indagassimo, avessimo anche la possibilità di fare degli approfondimenti ulteriori, oltre a questa bellissima ricerca qualitativa che ha fatto Renato, sulle nuove forme. Sappiamo che c'è stato un calo della partecipazione alle società di volontariato, oltre al problema del numero delle associazioni che è diminuito, ma noi vorremmo indagare meglio le nuove modalità di interpretare questo, soprattutto fra le nuove generazioni. Ormai sarà sempre più un volontariato anche ibridato, no? Reale e virtuale, ma anche più di advocacy probabilmente, perché sappiamo che oggi i giovani, in alcune ricerche emerge, cercano di più nel volontariato anche la possibilità di esprimersi, di vedere le loro competenze, di empowerment personale, però più difficoltà per le organizzazioni a includerle. Vogliamo anche naturalmente produrre materiali scientifici e divulgativi. Tra l'altro ci sarebbe anche l'idea di fare un docufilm sulla storia, la figura e anche la storia del volontariato attraverso Tavazza. Credo che Emanuele, penso che abbia parlato di questo magnifico progetto delle 100 oasi
sulla cultura delle esperienze più significative del volontariato innovativo anche sul territorio, anche delle piccole realtà ma innovative. Sicuramente ci interessa ragionare con i parlamentari per quanto riguarda una possibilità di modifiche e anche di norme interpretative, insomma, più chiare della codice del terzo settore, e poi questo avvio di un percorso, questo che penso che possa interessare un po' tutti, insomma, i partecipanti alla realtà del volontariato, per candidare il volontariato italiano al registro UNESCO delle buone pratiche di salvaguardia, in quanto è un vero patrimonio materiale e che rappresenta appunto un mondo che deve essere considerato anche un po' diciamo una risposta alle sfide moderne. Quindi non solo una celebrazione, ma anche un modo per valorizzare tutte le realtà di volontariato, non farle in qualche modo perdere nell'ambito del perimetro così vasto, ecco, del terzo settore, e soprattutto cercare anche di interpretare una vocazione che era quella che aveva dato Luciano Tavarza, quella di un volontariato che è appunto attore anche della coprogrammazione e della coprogettazione del welfare, non soltanto affidatario di servizi o di attività che deve essere fatti per conto delle istituzioni, rivendicarne l'autonomia, quegli elementi che si dicevano prima, la solidarietà, la gratuità e la partecipativa, e soprattutto penso anche la convivenza umana, una dimensione più rispettosa della centralità della persona e della comunità. E da questo punto di vista ricordo anche il contributo che è stato dato in quegli anni della riforma della Costituzione, mi riferisco all'articolo 117, quello sulla sussidiarietà, con tanti altri interlocutori, per valorizzare il concetto di sussidiarietà orizzontale e non soltanto verticale. Quella è stata una piccola rivoluzione culturale che credo oggi debba però essere ancora più approfondita. Quindi insomma io volevo solo darvi poi alcuni cenni di quella che sarà la nostra attività l'anno prossimo, e ricordo anche che l'anno prossimo è anche un anno speciale, perché sono gli 80 anni del referendum sulla Repubblica, gli 80 anni del voto alle donne, anche per questo ve lo ricordavo prima Tina Anselmi in modo particolare. Faremo delle iniziative l'anno prossimo, io sono anche vicepresidente dell'Associazione dei Partigiani Cristiani, tra l'altro qui siamo di fronte a due resistenti, una è la Tina Anselmi e l'altra è Tarazza, e sempre ricordati anche per questo. E poi gli 80 anni della Costituente, e noi sappiamo che vogliamo, attraverso anche il nostro ricordo di Luciano, il nostro pensiero sul volontariato, sulla cittadinanza attiva, anche ricollegarci alla capacità, alla forza e al grande contributo che è stato dato dalle Costituenti per la Carta della convivenza comune in Italia, che oggi vediamo essere messa spesso a rischio. Quindi anche questo è un dovere morale che ha l'anno che noi vogliamo cominciare bene, già da oggi, con il prossimo anno 2026. Quindi io vi ringrazio molto per questa attenzione, mi scuso ancora di non essere lì con voi, ma siamo molto ben rappresentati, perché ci sono già 3 membri del comitato che partecipano di persona. Grazie ancora al Presidente e a tutti voi. Bene, andiamo verso la fine, diamo la parola al dottor Murmia, dopodiché ci aspettiamo almeno qualche domanda, insomma, perché tutto quello che vi è stato scaraventato addosso avrà suscitato l'interesse di chiedere qualcosa, insomma, perché non è possibile diversamente. Grazie Franceschini, siete un po' stanchi? Allora facciamo un po' di sintesi. Il 2026 avete visto quante ricorrenze, Cominceremo, 80 anni del 46, dell'Assemblea Costituente, del voto delle donne, già basterebbero queste 2 ricorrenze per scuoterci dentro e farci svegliare un po', Io intanto voglio ringraziare l'Anteas, perché ho letto qui le attività che fa in questa provincia, spruzza attività. Ringrazio la CIS, la Presidente regionale dell'Anteas, qua in questa provincia, e penso un po' in tutta la regione, penso un po' in tutto il Paese.
sta facendo quelle cose che qui vi venivano descritte prima, è in piena attività. Devo ringraziare qua il Presidente che un po' ho avuto il piacere di conoscere e tutti i partecipanti, i dirigenti e i soci dell'Associazione San Martino. Ho visto che qua il mantello veramente ve lo siete tolto, l'avete messo a servizio delle persone e del territorio. Complimenti. Bene, allora 2026, queste belle ricorrenze, avete sentito questa ricorrenza del centenario di Luciano Tavazza, che è il fondatore del volontariato moderno. C'è un'ultima, io se volete, penso che possiate leggervi un libro che fa capire bene quello che sta avvenendo adesso, in questo momento così travagliato della storia dell'umanità, e in particolare dell'Occidente, dell'Europa e del nostro Paese, che fu scritto, vedete pure qua la coincidenza, nel 1976, quindi nel 2026 avrà 50 anni. Pensate, era una persona, un tedesco, che aveva 3 formazioni alle spalle. Era un sociologo, uno psicologo, psicanalista e un filosofo, che scrisse a un certo punto nel 76, e nel 76 lui aveva 76 anni, quindi alla fine, quando dovette fare sintesi, come devo fare ora io, della sua vita, coniugò un rapporto, disse: dobbiamo scegliere se vogliamo costruire un nuovo umanesimo. Se vogliamo costruire un nuovo umanesimo dobbiamo scegliere un dilemma: vogliamo l'avere o l'essere? Erich Fromm. Questo libro sembrava che era andato in soffitta, invece sta ritornando. Pensate che si sono collegate, ho visto poco fa, 1 milione di persone per andare a leggersi, no, le caratteristiche di questo libro. Il volontariato, in questo momento drammatico, è dentro il cammino per costruire un nuovo umanesimo? Perché se no tutto quello che ci siamo detti si disperde, no? Ci ubriaca, ci confonde. Questo è il dilemma di oggi. Oggi ognuno si deve porre questa domanda: vogliamo farci stritolare dall'avere o vogliamo fare un passo nell'essere? E se ci mettiamo sulla strada dell'essere potremo costruire un nuovo umanesimo. Questa è la grande sfida. Non è che possiamo farci travolgere, angosciare. Leggevo poco fa droni pure sulla Francia. Le guerre, il vento di guerra si avvicina. Il 2026 non è che può essere l'anno in cui veniamo travolti dalle guerre, dalle ingiustizie e dal cambiamento climatico, che sono, poi ci mettiamo l'intelligenza artificiale e la frittata è fatta. Deve essere un anno in cui proviamo a svoltare. Se vogliamo svoltare, e io ecco qui ringrazio un'altra persona che è venuta e sta accanto a noi oggi, che è Chetti Panni, che qui nel Veneto, insieme con un'altra imprenditrice, hanno creato una fondazione che per me è una cosa straordinaria, che si chiama Relazionesimo. Come la scoperta dell'America si diceva l'uovo di Colombo, allora, che fu il suo stratagemma, però è una cosa straordinaria che sta accolto un bisogno che abbiamo di questo nuovo umanesimo. Il nuovo umanesimo si costruisce con le relazioni. Mi diceva il Presidente qua di questa vostra stupenda associazione che vengono da 50 km, 45 km, perché hanno fame e sete di relazioni. Tutte le associazioni dell'Anteas potrebbero, no, descrivere questa fame, la sete straordinaria che in questo momento, no, abbiamo tutti dentro. Il volontariato nell'essere cammina con 2 passi. L'essere fare, che è il passo più semplice, il primo che getta il volontariato. Quando si mette in cammino, che fa? La prima cosa, la più semplice, la più immediata, l'insostituibile suo passo, l'essere fare.
C'è un anziano che ha bisogno, essere fare, gli do una mano. C'è un ragazzo che ha bisogno, essere fare, gli do una mano. E gli esempi, avete visto, Renato qua ci ha descritto i 1000 esempi in cui il mondo del volontariato getta il passo dell'essere fare. Non ve lo devo riprendere, quelle schede, chi li vuole approfondire, se li guarda e lì troverete tutte le dimensioni dell'essere fare. È il primo, senza l'essere fare non c'è volontariato. Ce n'è un secondo passo che è un po' più difficile, e qua è subentrata Emanuela Lecci, ci ha detto, no? L'essere cambiamento. Perché a 80 anni dalla Costituzione il volontariato non è che deve essere interpretato come un tappabuchi. Si provano, si fanno le ingiustizie e mettiamo un cerotto, tappiamo un buco. Luciano Tavazza disse una bella cosa: il volontariato non è il barelliere della storia. Il volontariato è un soggetto che cambia la storia. Pensate che bello. Essere fare, essere cambiamento. Una cosa bella, cambiare la storia. E perché? Sì, certo. Con gli esempi dell'essere fare, con la vita quotidiana dell'essere fare, si può cambiare la storia. Si può diventare soggetti di cambiamento. Essere cambiamento. Ma l'essere cambiamento non lo può fare il singolo intrappolati nell'essere fare, e quindi senza volerlo diventiamo barellieri della storia. Se vogliamo invece fare il salto di qualità e tenere insieme l'essere fare con l'essere cambiamento, dobbiamo stare insieme, sentirci parte di questa grande realtà, di questa grande famiglia del mondo del volontariato, attraverso le reti. Anteas è una rete, e le altre reti che ci sono nel mondo del volontariato. E così si cambia la storia. Il mondo del volontariato in Italia è stato l'essere principale, quindi essere cambiamento, della legislazione sociale. Lo sapevate? Senza il volontariato non sarebbero nate le migliori leggi di welfare del nostro Paese. Quando nei primi anni 90, io ero giovane presidente del Movimento del Volontariato Italiano, si realizzarono in Parlamento tutte quelle leggi importanti, la legge sul volontariato, la legge sulla cooperazione sociale, la legge sulla disabilità, la 104 del 90, la 241 sul 90, la legge sulla trasparenza amministrativa, che sembrava, tutte queste grandi riforme, certo che furono fatte dal Parlamento. E qui sono state citate, Silvia Costa, non finirò mai di ringraziarla, allora era la giovane parlamentare che aveva accanto quei colossi che prima sono stati richiamati, e in questo territorio Tina Anselmi e gli altri che sono stati richiamati prima, no? Bene, il volontariato non è che aspettò quelle leggi, incalzò quelle leggi. Non posso dimenticare il ruolo, allora io giovanissimo con gli altri delle reti andavamo a bussare e ci facevamo sentire, altro che, e noi lo dicevamo, non è che voi ci potete usare, noi vogliamo cambiare e migliorare la società. Oggi c'è bisogno, col linguaggio di oggi, con le modalità nuove, con le strategie nuove, ma c'è bisogno, per costruire questo nuovo umanesimo, di mettere insieme l'essere fare e l'essere cambiamento. Così possiamo dire che il centenario, la giornata, no? Oggi mondiale del volontariato, è una giornata che si realizza in tutto il mondo. Pensate in questo momento, a quest'ora, nelle diverse realtà, con i diversi fuso orari, in questa giornata quante belle iniziative si sono fatte. Però guardate, se guardiamo bene, tutte queste iniziative hanno questo filo rosso che le unisce. Il mondo del volontariato in tutto il mondo si è stufato di essere barelliere della storia e vuole costruire il nuovo umanesimo, perché l'umanità è a rischio, perché le guerre rischiano di riprendere il sopravvento, perché le ingiustizie rischiano di riprendere il sopravvento,
perché il cambiamento climatico rischia di fare danni incalcolabili, perché l'intelligenza artificiale appena è nata già ci sta sfuggendo di mano. Lo dobbiamo fare con le relazioni, non con le armi, relazionesimo, e lo dobbiamo fare sviluppando questo essere cambiamento che insieme all'essere fare, l'essere entra in campo e dice all'avere: senti, è importante che ci sei, però non ti allargare troppo perché stai facendo un po' di danni. A questa dimensione dell'avere dobbiamo mettere, no, un po' di limiti, perché se trabocca, come le inondazioni, rischia di fare danni e catastrofi. Quindi, buon che cosa? Essere fare, continuatelo, ma soprattutto buon impegno verso l'essere cambiamento. Grazie. Bene, ringraziamo Lumia e adesso almeno qualche domanda, insomma, no, nel senso che avete sentito tante cose. Frisanco ha lavorato tutta la notte per scrivere i numeri che vi ha dato, chiedetegli conto dei numeri, insomma, no, nel senso che le ultime cose che ha detto Lumia sono le cose che io penso del volontariato, ma che non riesco mai a far capire ai dirigenti, cioè quelle che occorre sì fare, ma occorre essere capaci di rappresentare i bisogni, di costruire comunità, di farsi sentire laddove serve, perché gli articoli 55 e 56 del codice che dicono che dovremmo essere chiamati alla coprogettazione e alla coprogrammazione sono delle cose che sono scritte, ma se non le chiediamo, se non convinciamo evidentemente l'amministrazione pubblica a tener conto di questo, non arriveremo a nessuna parte. Sono passati quasi 20 anni da quando ero presidente della consulta provinciale del volontariato e allora abbiamo in qualche modo avviato un progetto di costituzione delle consulte comunali del volontariato, perché volevamo che in ogni comune ci fosse una rete, anche se piccola, di associazioni che potevano interloquire collettivamente con l'amministrazione pubblica. Non ci siamo riusciti, perché tutto sommato le associazioni continuano a immaginare che quello che fanno va bene così. Quello che invece non va bene è che noi risolviamo il problema ma non cambiamo le cose. Oggi c'è bisogno di cambiare le cose, quindi se non ci si mette in una rete, magari comunale, visto che sono i comuni che hanno determinate competenze, per fare delle cose, non faremo nulla. Mi viene da dire, quando abbiamo fatto le elezioni, quando abbiamo fatto? Un mese fa? Anche meno, no? E ho sentito un candidato presidente che fra le grandi cose che ha proposto è quella di fare l'assessorato al sociale, mi è venuto a ridere, perché sono gli stessi che l'hanno cancellato 5 anni fa. Allora, perché l'avete cancellato 5 anni fa e adesso lo volete rifare? Quando vi dicevamo noi del terzo settore, non cambiate l'assessorato alle politiche sociali, perché ci serve a noi un interlocutore a livello regionale. Avevamo la conferenza regionale del volontariato, anche quella è stata abolita. Quindi evidentemente c'è qualcosa che non torna poi. E se non torna è perché noi, cittadini, ma soprattutto noi volontari, non abbiamo capito che i cambiamenti non arrivano per grazia ricevuta, arrivano perché la gente evidentemente si dà una mossa, no? Ieri ero dal mio amico qua davanti ad una università della terza età, del tempo libero, chiamiamolo così, e parlavamo di un argomento che è di grande attualità, la sanità. Allora, il tema della sanità è un tema su cui ogni volta che parlo con qualcuno sento dire che non funziona. Non basta dirmi che in Calabria funziona peggio, capite? Perché io guardo a quello che avevamo in Veneto 10 anni fa e quello che abbiamo in Veneto oggi. E quello che abbiamo oggi è molto peggio di quello di 10 anni fa. Allora è vero che ci sono cause esterne che evidentemente ne incidono, però non mi si può dire
che i provvedimenti che sono stati adottati in questi 10 anni hanno migliorato la qualità della sanità, che è fatta di grandi eccellenze, anche qua bisogna dirlo. Io ne sono passato in mezzo, quindi ho visto qual è l'eccellenza che c'è, però l'eccellenza serve a risolvere il caso, non a migliorare la qualità della vita di tutte le persone. E quindi tutto sommato poi alla fine bisogna che fare i conti con queste cose qua e in qualche modo fare in modo che cambino. Se però dicevo a quelli di Castello di Godego non ho fatto campagna elettorale perché le elezioni sono finite, ma se voi avete rivotato per il 70% quelli che c'erano prima, cosa vi aspettate adesso che cambi? Cioè, se io vado a bere il caffè là in fondo, il caffè fa schifo, la prossima volta a quel bar là non vado più, vado al bar in fianco o no? Allora perché sta roba non si adotta anche in altre cose? E si dice benissimo, ti ho fatto governare 15 anni, adesso proviamo qualcun altro o no? E vediamo se questo qualcun altro è meglio di quello di prima. Se dopo non sarà meglio, cosa dobbiamo fare? Ricambieremo ancora, no? Però le elezioni servono a cambiare le cose che non vanno. Chiusa parentesi, lasciamo perdere. Torniamo a noi e quindi a voi. Le domande dovete farle voi però, non devo farle io le ho fatte già a Frisanco ieri quando parlavo. Io volevo un grande applauso per Renato, perché Renato si è guardato 20.000 schede, 22.000, cioè se non è passione questa, ma e oggi in Italia non c'è nessuno come il dottor Frisanco che sia in grado di darci una rappresentazione del volontariato in Italia. Lui è l'unico in questo momento che custode di questo patrimonio, perché nessuno più lo sta portando avanti. E quindi io lo ringrazio a nome di tutti per questo. Bene, il microfono è aperto, quindi se qualcuno ha qualche domanda siamo qua. Allora, buonasera a tutti intanto, scusate se intervengo. Io ho sentito parlare molto bene del volontariato, io so che cos'è il volontariato, lo faccio da 29 anni, non da un giorno. Però non ho sentito come viene sostenuto il volontariato. Lasciamo perdere le persone umane che ci sono, che lo fanno, che dicono. Però per fare il volontariato ci vogliono anche i mezzi per poter operare, per poter fare. E come si fa? Nessuno ho sentito che mi abbia spiegato, che mi abbia detto in quale maniera noi dobbiamo andare avanti. E io faccio parte dell'Anteas di Montebelluna, qui c'è il mio presidente, abbiamo dei mezzi. Abbiamo fra Montebelluna e Treviso, abbiamo circa una ventina di mezzi. E quello che ha meno chilometri ne ha 220.000, 230.000. Penso che ci sarebbe ora di un cambiamento, di una modifica, anche perché abbiamo delle spese non indifferenti a fine anno che vanno a incidere su queste cose qua. E quindi vorremmo poter fare quel discorso di volontariato in modo più sicuro, sia per noi che per le persone che noi trasportiamo. Se qualcuno mi sa dare una risposta, lo ringrazio. Purtroppo nell'intervento che poi Renato sulla seconda parte doveva toccare questo argomento. Nel 2026, tra le iniziative che stiamo cercando di fare, ci sono delle piccole chirurgiche modifiche al codice del terzo settore,
che si pongono tre problemi centrali di quell'essere fare che dicevamo prima. Il volontariato, il primo passo che getta è l'essere fare, e questo passo non lo dobbiamo distruggere, se no poi l'altro non lo può buttare dell'essere cambiamento. Allora ci ponevamo tre problemi. Il primo, bene la legge, ma eccessivamente anche questa ha ripreso il male dei mali dell'Italia, è troppo burocratica, non ce ne usciamo a liberare da questa maledizione. E quindi abbiamo proposto delle piccole modifiche che sburocratizzano la vita del mondo del volontariato, e già è una cosa. La seconda, che ci sta a cuore, bisogna aiutare il volontariato con il costo dei costi, che sono le sedi, che anche questa un'altra questione che spesso mette in ginocchio il mondo del volontariato. Questa è una bella sede, ma ci sono molti gruppi che sulle sedi arrancano, hanno difficoltà. C'è un patrimonio edilizio pubblico che deve essere messo nelle mani gratuitamente del mondo del volontariato e non economicamente, finanziariamente, come spesso sta ritornando ad essere negli ultimi anni. Terzo è quello degli strumenti. Dare risorse al volontariato in libertà e in autonomia, non attraverso i bandi. Quelli bandi devono servire per i servizi, per il welfare. Quello è un tipo di terzo settore che coopera con lo Stato a organizzare i servizi, e quindi è lo Stato che detta le regole, fa i bandi e assegna le risorse. C'è una parte che appartiene alla libertà, all'autonomia, che è ricchezza per la democrazia, e quindi bisogna dare quegli strumenti di base, ecco, per poter il volontariato crescere in autonomia e libertà. E quando il volontariato cresce in autonomia e libertà, sapete cosa fa? Anticipa, sperimenta, innova, cioè arricchisce la democrazia, costruisce quel nuovo umanesimo dell'essere che prima richiamavo. Altri? L'argomento è sempre complicato, quindi insomma, quello che conta è quando tornate a casa prendete i vostri presidenti, quelli che non ci sono qua, tirateli un po' la giacca, nel senso che prima ne ho chiamati 3 io, perché non li ho visti, e dico: ma dove siete? Ma sono impegnato di qua, sono impegnato di là, sono impegnato di su. Ma la questione non è essere impegnati, è aver capacità di capire che un aspetto che è stato citato da più è che se non ci formiamo non siamo in grado poi di rappresentarle le cose. Cioè la formazione non è uno scherzo. Abbiamo fatto nella scorsa settimana e l'altra 2 riunioni, una qua sugli aspetti fiscali che arriveranno a partire dal 1° gennaio 2026 e una a Conegliano, perché eravamo ancora in attesa di capire se l'IVA ci investiva o no. Allora, l'investimento dell'IVA l'abbiamo evitato perché l'hanno spostato in avanti di 10 anni, quindi ne parleremo fra 10 anni, ne parleranno gli altri. Ma quella dell'aspetto fiscale è una questione che le associazioni non hanno ancora capito che saranno investite da sta partita qua. Perché tutte le nostre associazioni, le attività che fanno e i bilanci che hanno non tengono conto del fatto che non possiamo superare, che dovremo farle in pareggio e che se abbiamo utili non possiamo superare il 6%, altrimenti diventano tutte attività commerciali. Allora, quando si parla di queste robe qua, lo facciamo, sembra quasi che insomma, i nostri vivano da un'altra parte, insomma, quando sarà il momento corrono perché c'è bisogno di mettere a posto la cosa A, la cosa B, la cosa C. Ma queste robe qua sono quelle che ci sono in giro da quando è stato approvato il codice del terzo settore, quindi nel 2017 siamo quasi a 9 anni di distanza. Oggi diventano realtà perché l'Europa ha risposto a un quesito che era pendente da tempo, però abbiamo questa spada di Damocle sulla testa. Però se non le capiamo queste cose qua e non ci mettiamo a ragionare evidentemente non facciamo l'interesse della nostra associazione. È un peccato che molti presidenti oggi
fossero tutti impegnati in altre cose. A me, come si dice in gergo veneto, mi girano le palle, e quindi da questo punto di vista evidentemente la cosa non mi piace, insomma, no, perché avendo 70 associazioni in provincia di Treviso, almeno uno per associazione mi aspetto di vederlo, invece vedo che si fa fatica anche avere uno per associazione. Per la distanza, qualcuno mi ha detto, siamo lontani e quindi venire fino a là, ma se dovessero andare da un'altra parte sarebbero andati, quindi sono veramente in qualche modo, ringrazio voi che siete venuti naturalmente, non avete nessuna responsabilità in questo, però capite che insomma un po' di cattiva, di sentirsi non proprio bene, insomma ce l'ho, e quindi vabbè. Abbiamo finito, credo, quindi ringrazio tutti ancora della presenza, ringrazio gli ospiti che sono stati straordinari nel rappresentarci un quadro del mondo che abbiamo di fronte. Credo che in fondo abbiano preparato anche un po' di rinfresco per salutarvi e farvi tornare più contenti verso le vostre abitazioni. Grazie.